che sia! Oh! Non devi fare un giro! No, ci devo sì. Come è finita la serata? Immaginavo, perché della flora, poi la morettina che fa Lo so. le mie compagne, vedo che tu che detto Esatto, vedo che col fogliettino Venite col fogliettino a chiedermi di farti gli auguri di compleanno, perché oggi è il tuo compleanno, è vero? Auguri! Allora, chi sta scritto questo messaggio sul foglio? Ho scritto tanti auguri Simone dalla tua festa.
valorissimo, ho fatto un testone, Hai fatto il testone imballato fino a che ora? sì, siamo stati là fino al volume 1. E adesso, e oggi sei in ferie? Ah beh, sì, sono in ferie tutto il mese di agosto. Mamma mia, scusa, ma che lavoro fai per stare in ferie un mese intero, se lo faccio io? No, lavora un misero operaio, Però un mese in ferie ti va molto bene. bravo, non è la fine, non è la fine, no. Esatto, allora sono contento di tutto. Ringrazio assolutamente il Sannato, il campo, che mi ha chiamato particolarmente la mia compagna. Esatto, ringrazio lei, bravo, veramente. Vuoi dirle qualcosa in particolare? Niente, grande festa, tutti quanti quelli che sono lì sera, veramente bravi e amicissimi e ribadisco ancora la parola alla mia compagna che immaginavo, detto, perché mi telefono alle 9:30 per fatta di mano. E da lì ho capito tutto. Esatto. Sei un po' sgamato, va bene. Ti lascio la tua giornata di riposo e di festa. Grazie ragazzi, Ciao Simone. ciao, buongiorno. Ma lei non Simone, non voleva fare lo schifo oggi,
Chiudiamo qui l'appuntamento con la Peter Pan Generation di oggi, versione un po' più ridotta. Adesso ci sarà una Summer Compilation e poi da mezzogiorno arriva Sorella d'Italia, oggi sola Monica Morgan. Gli ultimi saluti però, buongiorno Edo, con queste canzoni mi tiri su dopo una bella scottatura con il vapore dal ferro da stiro. Aia, ma mi tocca andare anche al lavoro. Del campo urbano, Edo, non sei l'unico ad aver Peter sul 4, e sì, perché è un tasto che raggiungo facilmente con la mano sull'autoradio, che vedo spaccato quindi al volante, vabbè. Ciao, tanti auguri alla mia compagna, oggi è il suo compleanno, ti amo. Saluto tutti gli amici del team Rally Power, e poi ciao da Mario, Vista di Rocco e dei scrittori che lavorano ascoltando sempre Peter Pan a manetta. Ci sentiamo domani alle 7 con servizio in camera. Ciao! Questo è il spirito nuovo che dorme all'aperto in un bosco di alta montagna. E questo è lo sfreco mio di una bistecca alla griglia di una mare con le amicizie. Esistono tanti modi per viaggiare, safari in California, spazio e avventura. Vieni a scoprire la storia del camper dal 9 al 17 settembre nello stand di Volkswagen veicoli commerciali. Molto presto tutta la musica di Peter Pan la potrai vedere sul canale 272 del digitale terrestre. Peter Pan TV. Peter Pan TV. Renault, le auto possono ancora migliorarsi. Guarda i gironi. Un pochettino. Paolo, innanzitutto com'è andata quest'estate? Molto bene, molto bene. Cosa hai fatto? Dove sei stato? Sono stato in Giappone con la famiglia. Che bello, in Giappone. Dove? Che città? E abbiamo un tour per il Giappone, quindi Tokyo, Kyoto, Nara e poi una settimana a Okinawa per un po' di mare, un po' di relax. Fantastico Paolo. No, adesso Paolo ci dici. Ecco sì, la linea diretta è quella, vi chiediamo i luoghi più strani che avete visto. Immagino vorrai parlare di qualche look giapponese? Sì, le donne giapponesi al mare sono sembra di essere in un film dell'orrore. Perché? Completamente coperte, pantalone lungo, sopra pantaloncino, tutto nero, maglietta manica lunga, tempesta anti-UV, cappuccio e le fai colpite da neanche un raggio di sole. Paolo, la domanda si truccano loro in spiaggia perché il Ponto dice di non truccarsi alle donne in spiaggia, al sole. No, zero, nemmeno le creme, si coprono completamente. Scusa, ma se si fa nel bagno, quindi entrano vestite? Entrano vestite, tutto quei materiali anti-stress. Vabbè, direi che è una moda che non... Sei collegato con Peter Pan Generation. Da ragazzina era normale non avere soldi, prima di ordinare controllare il portafogli. Professori, Batman, Iron Man e Iron Fist, supereroi madrini, quattro piedi di cappa, l'ex autoshot, alle mi piacciono molto di più gli altri. So cosa
vuol dire non arrivo a fine mese. Questo è il mio film, io ho fatto io le riprese. Non mi piace male oggi con le due fede. Un regista che risponde male Martin Scorsese. Ratata, qui nessuno ti dà una mano quando serve, come Trump con la Merkel. Meglio dire cose che fanno ridere, per la verità ci ho pensato. Come le ragazze con il letto.
You don't have to Ciao ragazzi, sono Sandrino, vi sto ascoltando con la mia famiglia, siamo Ciao, qui a ciao. Samil, Sì. nel sud dell'Albania, vi ascoltiamo in streaming. Ah, grandi ragazzi, Ciao a tutti. Ciao, ciao. No, anche a voi, anche se non sono poi vabbè, lo stesso. The Weeknd con Rocking 10:30, velocemente andiamo in pausa. 393 73 66 240, raccontateci il vostro mercoledì, dove siete, cosa state facendo, dove state andando, vogliamo sapere tutto. Tutti i giorni. Peter Pan Generation. Super mercoledì, solo wondering what tomorrow. Did she get the touch she wanted? So that's all that people I'm just curious but I'm honest. So you wondering why I've been calling? I got the ulterior motives. No, we didn't end me so good, but you know we had something so good. I'm